Canta, ariel canta, canta dolcemente, canta pericolosamente, lievemente, brillantemente, canta della separazione dei corpi e della morte, canta all'uomo, intendo a me ora e intendo sempre. Non c'è ancora il tuo favore, mio signore, il tesoro a cui ti conduco ti ricompenserà di ogni tanto avuto a camminare piano, che qui è tutto silenzio, con una mezzanata. D'accordo, non so, ma avere perso le bottiglie dentro lo stagno per me ne ha vergogna. Ma teatro, ma non è solo una vergogna, c'è più un risonone, è un danno incalcolato per me ne ha vergogna. Questo mi fa più rabbia di aver fatto il bagno nel mare di Fiscio, ma non è se, questa è tutta colpa della tua fadini innocente, mostra! Passi, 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 io ve la cercare a buttirmi, così sono stanco molto. No, aspetta, mio re! Pazienta! E guarda! E la scala, e la scala che vedi, conduce al suo studio. Ora vai, e fai quello che devi senza farlo. Compi il delito che rende la tua quest'isola, E io, per il quarto è vero che mi chiamo calipato, direi che lo impiedi per sempre! E io, per il quarto è vero che mi chiamo calipato, direi che lo impiedi per sempre! E io, per il quarto è vero che mi chiamo calipato, il quarto è vero che mi te pare, non ci hai fatto! Grazie a tutti